Sì, e là dietro, dietro l'albero si è massicato parecchio, tutto sberdato. Sì, si va a pigliarlo, si mette dietro il cassone, che si fa, ma sberdato una scarpa, vedi, tu ridi, senti il puzzo, ti va. Riccato, tu mi asso passa così, vedi, perché io ero davanti a te e tu mi sei arrivato dietro, vabbè, c'è il motorio che va più piano, però... Oh Gino, sono io! Come? E' sei tu Gino? Vieni a pigliarmi, sono fermo nel campo, sì, è nel campo, nel pantano, sì, vieni a pigliarmi. Vai, vieni te, sì, vai, ti aspetto lì, sì, intanto vai, vado lì, affanculo. Vieni a pigliarmi, vieni a pigliarmi. Vieni a pigliarmi. Vieni a pigliarmi. Vieni a pigliarmi.